Allarm, i brigi nel tunnel. Io chiamo la EALZ, rispondere. E in tal caso diventa la nuova centrale di comando dell'Uffizio di Construzione Bassa attiva. Ella sostiene le organizzazioni agli Blaua ed è competente per la coordinazione e la sorveglianza. Da il gennaio 2015 dati questa centrale di comando. Concepita come un'agile da 24 ore, procura ella per la sicurezza nelle vie e nei tunnels. I principali compiti della centrale operativa d'esercizio? Le incumbenze principali della centrale de comando sono le suendantes. In prima linea sto ella mantenere ils indrizzi de sicurezza e ils tunnels. Nus sto in garantir che ils indrizzi funzionino ed in caso d'allarms sto in us informar nos servets de picche per poter eliminar un eventual problem. La centrale de comando tocca la sezione tecnica dell'Uffizio di Costruzione Bassa. Ella è stazionata nel distretto Z a Tusaun. È però competente per l'intero canton. In tal posto contatto centrale mancava finora all'Uffizio di Costruzione Bassa. Ma hat un Teil Finossa han ins per part lavorare in modo decentrale, con differenti posti di contatto. Quals han ins ossa concentrare in Inleau per avere una piattaforma di informazione centrale. In una grande parte il mantenimento viene eseguito la notte. Ils tunnels vengono serrati la notte perché qua ne è possibile durante il dì. In ciò è adina presente che può coordinare qua. und das koordinieren kann. La centrale de comando ha due piazze de lavoro che sono equipate con i mezzi ausiliari ils più moderni. 6 persone lavorano in squadra per garantire il servizio durante 24 ore.